Finalmente ieri il Consiglio Comunale di Agrigento ha approvato all'unanimità il regolamento per l'adesione alla rottamazione delle cartelle comunali, un impegno fortemente voluto dalla consigliera comunale di Agrigento Roberta Zicari, che in maniera asfissiante e quotidiana ha seguito e sollecitato più volte l'iter per arrivare all'obiettivo finale, che era quello che finalmente gli agrigentini possono avere la possibilità di pagare tranquillamente i propri debiti verso il comune senza ulteriore aggravio di costi, sanzioni, interessi e spese varie, aderendo anche alla scelta fatta dal governo nazionale con la rottamazione quinquis. La consigliera comunale Roberta Zicari nella sua nota afferma come grazie alla presenza di tutti in aula, dai consiglieri al sindaco, all'assessore, al revisore dei conti, all'ufficio di presidenza, il dirigente del servizio, il dottor Giovanni Mantione, ha compreso l'importanza del provvedimento e redatto la relazione in tempi record nel corso della seduta del Consiglio. Abbiamo fatto le ore piccole, ma dovevamo portare a casa il risultato. Dalla data di pubblicazione della delibera ci saranno 60 giorni di tempo per i contribuenti per poter aderire e pagare senza interessi e sanzione gli avvisi che fanno riferimento al periodo d'imposta 2018-2023, anche se in fase di contenzioso. Restano escluse le cartelle affidate all'Agenzia delle Entrate per norma nazionale, salvo nuovi aggiornamenti e interpretazioni da parte del Governo. Il saldo sarà effettuato in un'unica rata o versando il 10% dell'importo subito e poi fino a un massimo di 18 rate da almeno 100 euro. Sono soddisfatta di questo risultato condiviso da tutti. Chiudiamo in bellezza questa esperienza, afferma Roberta Zicari, sperando che non sia l'ultimo atto, ma il primo di un nuovo corso di collaborazione e sinergia nell'interesse esclusivo della città. Comunale non solo ha a livello politico espresso la volontà di aderire alla rottamazione delle cartelle, ma ha fatto pure un passo ulteriore che si è dimostrato parte dirigente predisponendo lo schema di regolamento, ma è ovvio che per legge ci sono delle competenze che non possiamo superare, come la relazione tecnica del dirigente al bilancio. Quindi il sunto di tutto è che in questo momento c'è una sola persona in tutta la città di Agrigento che può decidere se gli agrigentini possono rottamare i propri debiti col comune o meno, ed è il dottore Mantione. Come il dottore Mantione ha ritenuto, in accordo con l'amministrazione, di pignorare i conti ai nostri concittadini, adesso può decidere di far rottamare i debiti nei confronti del comune dal 18 al 2023, perché tutto quello che è affidato a Equità, all'Ader, non si può rottamare, ma gli avvisi sì, quindi dal 2018 al 2023 possono essere rottamati, ma serve che l'ufficio, quindi che il dottore Mantione predisponga questa relazione sugli equilibri di bilancio. Se il dottore Mantione decide che gli agrigentini possono farlo, secondo me ci sarà un aspetto positivo per il bilancio, perché gli flussi aumenteranno, perché la gente vuole, il dottore Mantione vuole venire a regolarizzare la sua posizione debitoria con il comune. Siccome il governo nazionale ci ha concesso questa facoltà, noi le ribadiamo che politicamente vogliamo aderire, ma serve il suo parere tecnico. Se lei Allora, il collegio per quanto riguarda il parere ha dato parere favorevole dopo le modifiche fatte con l'emendamento. Quindi Presidente, ha chiesto di intervenire il consigliere Zicari, prego, ne ha facoltà. Sì, Presidente, intanto io ringrazio il dottore Mantione per il lavoro che ha fatto, i revisori dei conti e ovviamente tutta l'Aula. A questo punto io chiederei di procedere votando la riscrittura del Consiglio Comunale che è stata redatta questa sera e che ha avuto pareri favorevoli, e quindi questa riscrittura va a sostituire il regolamento che avevo presentato, ovviamente essendo una riscrittura di quel regolamento, che quindi si intende appunto sostituito da questa riscrittura che andiamo a votare. Firetto Calogero, Bullo Marco, Spadaro Pasquale, Nobile Teresa, Sollano Alessandro, Amato Antonino, Fontana Mario, Gramaglia Simone, Alfano Francesco, Vaccarello Angelo, Cacciatore Davide, Civiltà Giovanni, Settembrino Ilaria, Alongi Claudia, Piparo Gerlando, Contino Flavia, La Felice Giuseppe, Vitellaro Pietro, Cirino Valentina, Costanza Scinta, Bruccoleri Margherita, Bongiovia Alessia, Zicari Roberta, Burgio Sergio.
presenti 17 quindi voti favorevoli, l'Aula quindi approva. Un ringraziamento quindi va quindi agli uffici, quindi in modo quindi particolare quindi al dottore quindi Mantione, che mi ha chiesto di intervenire